Ecco, volevo dire basta. Basta con gli inceppamenti nel download dell'amore. Basta con gli inceppamenti nel download dell'amore. Dejate llevar. Piano, piano. Sbucciamoci, liberiamoci di tutto il superfluo e aiutiamoci a incontrarci proprio qui. Effetto Biancaneve, llévame contigo. Alla poesia, dono che la vita fa a se stessa. La parola alla poesia, neocortex, fieri alberi del bisogno. La parola alla poesia. Fai di me una poesia orale, sarà mistico, esotico, sensuale. Fammi una poesia orale, sarà erotico, mistico, sensuale. Davvero non avrei mai pensato che per stare con voi al passo e al trotto, al galoppo, togliendo il blocco, il brocco, il blocco, avrei dovuto scrivere in rima. Sì, proprio come si faceva prima. Come per giocare insieme, vedi, val la pena coltivare un seme che avevi quasi quasi dimenticato, come il tuo paese che avevi ormai archiviato. E invece ora ritrovi forza e il sorriso mentre condividi balli e parole cento. Al centro del paglione le nostre frecce scocca, un arco zen costruito da una crew che si balocca di radici forti e dialogo che scotta e scatta e si confronta sul quotidiano, sull'universale, sulla galassia tutta, col ritmo, rispetto, molestia e modestia di letto e siamo con le parole noi arcieri provetti, giammai nascosti, malati, poeti, maledetti. Con noi nel Gange o su montagne sacre, sentieri condivisi da ricamare, e spazio, spazio, ritmo, ritmo alacre, per dire, per fare, remare per rimare. A Carlos Paredes, Mudar da Vida, Assao. Fucine. Aghi invisibili, cuciono e poi scuciono, senza tregua le trame delle nostre menti e dei nostri destini. Corpi alati seminano cambiamenti di posizione e dimensione senza tregua. Vicine idee alleate ruminano lentamente e indicano distratte il sentiero pieno di foglie, sguardi, spine. Un codice nuovo per ogni ricordo che ci separa la carne dai nervi. Che ci separa la carne dai nervi. Inesauribili passioni, trasparenti, galleggiano tra fiumi integri. Scoperta di isole purpure, aggrappate alla terraferma, preludi di armi e aromi acquatici, oltre la steppa e profonde radici aeree, scavando tra le mie impronte ho intravisto il tuo sorriso, fruste di sera ai consigli del vento, cucire, scucire, ricucire, accudire cuciture con nodi aperti e sonore onde sinuose. Ehi. Thank you.
Non dormo mai. Incinta del mondo, ogni notte diventa veglia e dolce attesa. Ogni novilunio sfiora il mio ventre. Nella mia bocca entra brillando il sole per assopirsi nella calma del mio segreto e scintillare poi ogni mattina, sorridente bimbo senza ombra, dondolandosi nello specchio del tempo. Nut è la dea egiziana della notte, appare in varie raffigurazioni come un immenso essere femminile che divora il sole e il mondo di sera per poi proteggerli e ripartorirli ogni mattina. La prossima, che fa parte di L'amore nel terzo millennio, che sono vari testi, varie poesie, anche micro racconti presenti nella raccolta, audio raccolta, La forma della tigre. Sono una mamma buffa. Hai una mamma buffa. Te l'ho sempre detto. La nostra forza sarà il sorriso di chi vivere ha sempre deciso. La tua forza sarà il sorriso di chi per amare non dà il preavviso. Il tuo colore fucsia di quando sei nato, saltando qui nel mondo. Ecco, sono io il neonato. Mi abbaglia ancora tutta l'esistenza. Sì, è con potenza, come ogni tuo giorno, che un calendario magico qui è sempre intorno. In tono ninne nanne, se smetto dici canta! Abbiamo imparato, tu ed io, sperimentato, la prima a far la nanna, spesso e poi la mamma. Gattone in coro, ormai tutta la famiglia, siamo bipedi che giocano, beh, che vi piglia? Il mio bioritmo è proprio sistemato, un bimbo, amore mio, lo tiene ben allenato. Ho anche imparato a far retromarcia, guardando il pupo che cominciava ad andare indietro tutta, sulla macchinina, comunque poi senza fiatare. Rio, fiume che scorre sorridente, sempre ridendo fai onore al tuo nobile nome. Regalo un po' spagnolo, un po' dialetto locale, come fiume che scorre il tuo sorriso e il giorno, pupo piccolino con fiori airone e campi intorno. E corri tu nel passeggino con noi, contento come il vento al primo mattino. È bello imparare ancora tutto di nuovo. Con voi due per mano, vedrete, dai, ce la faremo. Buddha fa nanna, dici, a gambe incrociate, calmo, presente, guardando una statuetta che tu hai già bene chiara in mente. Ok, quindi allora c'era una considerazione che volevo fare ascoltando le tue letture già da prima. Una considerazione che parte da una domanda. C'è un elemento che tu senti nella tua poesia tornare spesso e volentieri? Perché io lo sento a volte, però prima volevo sapere se lo senti, se tu lo senti e insomma, cioè,
Hai capito, no, la domanda? C'è un elemento che tu senti ritornare in quello che scrivi e nel modo in cui lo leggi? C'è? Un elemento naturale? C'è. Qualcosa, qualcosa dico, che ritorna, no? No, io te lo dico secondo la chiave di lettura di prima. Forse la maternità. No. Sì. No, beh, in queste quante ne ha il pargolo? In queste ultime, il pargolo? Tre. Ah, wow, ok. Tre anni. Okay. No, in queste cose che ho scelto di leggere stasera, sì, cioè in queste ultime, soprattutto queste sì, però in realtà ci può essere il femminile. Un elemento, uno, ti stavo rispondendo all'orientale, nel senso che c'è stato, sento che c'è stato e c'è un cambiamento comunque, anzi, questo è per me l'elemento importante, il cambiamento, e questo percepisco. E anche il permanere nella poesia per me è un grande elemento importante. E tutte le volte viverla come, come dire, come la prima volta, no? Un po' come l'amore vero. E, elemento, tornavo all'elemento collegato all'Oriente che dicevo prima, i cinque elementi, mi viene da dire la terra. Per cui ti rispondo in questo modo, poi non so se probabilmente tu la terra che poi in realtà è la maternità, è la madre. È la madre, quindi è la donna, sempre può questa essere, cosa. Può essere, però non è sì. Può essere. Che però che perle di saggezza.